Sì, è un morsica, poi d'Italia. Dolly, è mio quello, dammelo, dammelo che è mio, cacchiveria. Dolly, me lo dai? No, ci si deve tirare dentro tutta. Dolly, dammelo a me quella lì, dammelo, dammelo a me. Vieni avanti. Hai messo la Dolly, Anna. Vieni qua, vieni qua della mamma. Vai verso la Dolly che ti morsica, dammelo a me, dammelo. Ma che occhi, dammelo. Porca, vai verso la Dolly, un corno, vai tu verso la Dolly. Perché ti sta registrando? Cosa registra? No, io sono fuori dall'obiettivo. Ma le voci. Dolly. Io non c'entro. No, io sono fuori dall'obiettivo. No, io sono fuori dall'obiettivo. No, io sono fuori dall'obiettivo.